Io sono Peppa Pig e questo è il mio fratellino Questa è Marmina e questo è Papino La spesa Oggi la famiglia Pig va a fare la spesa Ma che cazzo ridano Oggi la famiglia Pig va a fare la spesa Senti papà mi posso sedere anch'io nel carrello con George No Ma puoi aiutarmi a fare la spesa Sì evviva Evviva Abbiamo quattro cose sulla nostra lista Pomodori Pomodori E la cipolla Troverò tutto io Seguitemi No Peppa adesso ci servono i pomodori Li vedo mamma li vedo benissimo Ecco i pomodori li ho trovati Bravissima Peppa Quattro Uno Tre Due E ora mettili nel carrello Ottimo lavoro Peppa Molto ben fatto Possiamo cancellarli dalla lista Che cosa c'è ancora nella lista I pomodori Ottimo lavoro Peppa Molto ben fatto Che cosa c'è ancora nella lista I pomodori Qual è il nostro prossimo acquisto Peppa I pomodori No Ritenta Veramente non mi ricordo più papà E tu ti ricordi George? Per me la cipolla La prossima cosa che dobbiamo prendere sono le cipolle Le cipolle E lo le E le Lo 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 Eccole Ottimo lavoro Due Quattro Tre Una Le cipolle E lo le E le Lo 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 Molto bene Abbiamo praticamente esaurito la lista Ora è rimasta soltanto una cosa L'ultima cosa sulla lista è la frutta Non ha importanza Se vuoi puoi scegliere la frutta Dove sarà la frutta? È su quel banco Ci sono mele Arance Banane Signora I limoni Signora E un'anguria molto grossa Adesso Albino ci spiegherà come si provano i meloni Tranquillo È talmente semplice Che lo può fare chiunque Basta tirare uno schiaffo tranquillo È buono questo? Tranquillo Che frutta dobbiamo prendere George? I limoni signora Un'anguria Tranquillo Questo qua è il mio libro Un libro di una banalità mostruosa Capitoli totalmente scollegati Iscritti In maniera vergognosa Se uno mi fa un video critica Lo denuncio Ciccio Gamer mi ha denunciato Pomodori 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 Cipolle Anguria Torta di cioccolato Una torta di cioccolato Ho pensato che ci volessi un bel dolcetto Vai alla fottuta palestra Vai alla fottuta palestra Oh scusi Oh scusi Italiano Vai alla fottuta palestra Vai alla fottuta palestra Allora Big Spec